Oggi praticamente è una tappa di un percorso che durerà una settimana e che ci condurrà il giorno 27 a celebrare il giorno della memoria. Io ritengo che siano delle iniziative che la scuola deve portare avanti perché sono molto importanti per tanti motivi. Innanzitutto perché i ragazzi in questo modo prendano coscienza di quello che è realmente accaduto e quindi possano in qualche modo fare in modo che questo non venga mai dimenticato. E poi perché oggi anche si celebra un altro personaggio molto importante che è Calogero Marrone, che è stato dichiarato il giusto tra le nazioni proprio perché con il loro contributo è riuscito a salvare tantissimi ebrei, pur a dispetto perché ci ha rimesso la vita perché è morto in un campo di concentramento e quindi in questo modo diciamo che il loro ricordo non viene mai dimenticato. Le scuole quest'anno hanno organizzato la giornata della memoria ricordandolo ognuno in una data differente, quindi siamo partiti già con giovedì con la Bersagliere Urso, oggi invece siamo qui a Lipia e ogni giornata diversa. Dunque per me è stata una sorpresa perché grazie alle dirigenti scolastiche, grazie anche al corpo docenti e a tutti gli alunni ogni singola manifestazione ha davvero un tocco fondamentale per la giornata della memoria, perché si vede appunto che questi alunni sempre più si avvicinano a questo tema importante. Ricordiamo che la giornata della memoria è importante e molto sentita a Favara soprattutto per il nostro concittadino Calogero Marrone, che ha saputo mettere in gioco la propria vita salvando quella di tantissimi altri nostri connazionali, e quindi noi siamo onorati di avere un cittadino a Favara così che porta in alto la bandiera quindi del nostro paese. E grazie a questo quindi che giorno 27 concluderemo con un evento finale dove saranno presenti tutte le scuole, dove sarà presente anche una scuola di Palermo che vuole onorare il nostro Calogero Marrone.